Piccolo, che pezzi di Giulia che ci abbiamo? Giulia quanti anni fai? Mi vedo? Ma che te l'hanno a mangiare? 19 anni, signori, un applauso a Giulia! Tanti auguri a te! Ragazzi, tanti auguri! Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Tanti auguri a Giulia! Tanti auguri a te! Applausi!